Ah sì, è vero. Volta. No, non sono andato all'ossario io. Ah, non sei andato? No, io sono andato sull'abbazia di Sant'Eustachio quando era chiusa. Potuto andare a vedere se l'era. No, sì. Vabbè, devi te piazzare. Dai, fatta. Nessuno che te corre io. Ah, è vero. Tanto loro faccio le pizze. E via. La pizza qua segue. Ma cavami una curiosità, prima di un cartello era scritto di un tosat che descriveva quando sti inglesi con quei bombe gli ha distrutto l'abbazia. No? È data 1999, come scusa? Come 1999? Appunto, come 1900, anche a mio di ta stessa roba, come 1918. Quindi probabilmente... No, guarda che sarà stata... Forse un anziano che io ho intervistato in zona militare. Sì, qua è un sacrario militare, una volta in aerei militari qua, che io gestia. Sì, a Cubo, cioè là dentro le tutti... Là dentro tutti ti può andare fin sopra, in tutte le terrazze, ti da qua, con coso, qui che hai, te vede Marghera come che fosse... ma dentro là le tutti gli ossi dei morti. Là in tutte le tombe. Pensate. E sopra nel museo della guerra, ne bombe a mano, ne fucili, mitragliatori, divise. Sopra è l'ultimo piano nel museo. No, è bella. Sì. Via Baracca. Sì. Monumento Francesco Baracca. Tu qua vedo che cascale sta il 18, che il cavallino di Ferrari, e il cavallino che lui vede l'aereo che aveva regalato acqua di Ferrari. Questa non la sapevo, ma neanche non so la storia di Francesco Baracca. No? No. Lui era da Emiliano del Modena, che zona difatti, e si è gemellati col paese dove è nato lui, che è Ugo in Romagna. E praticamente lui era un asso dell'aviazione, la fa vinto non so quanti duelli, dopo è stato abbattuto qua. Questo è il posto dove è stato abbattuto praticamente. Con fucili io ci fa. Come con fucile? All'aereo? Io sparavo con fucili, con mitragliatore, non so. Ah, ok, qui apposta. No, proprio no, ieri, quelli del 18, e qua nell'aeroporto, in Zanardo, che lui praticamente ricostruì gli aerei esattamente come che era quello di Francesco Baracca, del Barone Rosso, e qua i voea, chi voea d'estate, i voea, i fai frecce tricolori. Dai, con qui d'epoca? Sì. Che forte! Questo è il monumento, dove proprio chi ha fatto un trovato capitello? l'aereo. Sì, niente di che, però è bello. Commemorativo. Chissà chi che mette i fiori, che gli è veri? No, gli esseri finti. E se non diventa niente, guarda un po' il tempo ti viene a boscaglia. Guarda, è proprio bosco sotto. Bello, vai a salvare Ussi. È come lì nei ragazzi del 99, che sto 99 che torna. Quando praticamente la prima guerra mondiale, che non aveva più uomini a mandare al fronte, gli ha mandato tutti questi bocce del 99. La guerra era nel 18, i bocci era del 99, aveva 19 anni praticamente. E gli ha mandati tutti al fronte. Era tutta la linea qua di Piave, tutti questi bocci. Difatti, su Santa Croce nel monumento ai ragazzi del 99. Dopo sentite va su in tutti i bunker, sotto nei propri bunker della guerra, e sentite guarda sopra in delle strade che te vedi tutti, te domanda come mai in tutti sti noi pioppi. Espressi? No. Gli ulivi? No. Beh, insomma, te vedi tutti questi alberi qua. E tutti questi alberi qua, i figlia, mi diceva che durante la guerra si metteva i soldati e vi impiantava tutti gli alberi, i che aveva via rame, e impiantava per terra per ripararsi dal nemico, insomma, per non farsi vedere. E tanti gli acciappano, tanti alberi, e gli acciappagli restati là e gli crescesti là. Perché ti vedi tutti dritti di strada. Frassino. Non mi viene in mente. Vabbè, dai, di alberi. Carpini e tutte strade a fare in bici qua. Questi qua si chiamano prese. Questi tanti cartelli anche a sentiero cicloturistico. Sì. Queste le prese a dorsale, queste dopo in qui che va per cosita è dorsale. Pare essere 18 prese. Che serie stradine? Sì. Che bandiere là? Là le pimenti.
adesso quelle là. Dopo il proseguo di prima. È simpatico, stradina, prati e boschi. Ah, qua sei uno che piace girare, boschi, montagne, te a girare, finché te vuoi. Ti dico che Monte Beuna sono il bosco qua, Crocetta del Montello sinistra, Nervesa la battaglia a destra. Ma i Pioppi allora... No, più su. Ah, più in su li abbiamo passati. Sì, no, passati. Bisogna andare in su ancora un pochettino. Tanto non ci vado. Cioè, la prima volta mi hanno detto, c'è sta specie di Luna Park fatto a mano. No? No? Si è chiusi i giochi perché col Covid è chiusi, l'aperto solo dove che te mangia praticamente. Quindi tutti i taccai a mangiare va bene, ma giocare distanti no. No. Ho capito, perché è il Covid. E sono pronte per? Sono qua, devo fargli vedere a Yuri. Sono andando su a Jonathan. Campo d'aviazione Francesco Baracca. Vedete pareate va in Piave, poi guarda va a campo d'aviazione. E sarebbe l'hangar? Sì, che l'hangar dove di epoca era più avanti. Ah no, questo verde. Qua non so cosa gli abbia dentro. Guarda dentro aerei qua comunque perché là che gli aerei d'epoca. Qua Sì, che è scritto hangar anche qua. Sì, qua dentro gli tutti gli aerei qui da turismo d'estate fanno una festa che ora parte proprio tutti gli aerei. Se te voglio qua neanche chi che qua che costa sui 100 euro e ti porta con l'aereo fa tutto il giro al montaggio. Ti porta a vedere Monte Beuna e ti porta forte. Da su le pianezze. Centrale elettrica. Dove pianezze? Monte Cesen, dovete vedere che luci da sole. Sì. E là le pianezze nel parco natura. Non lasciare all'interno dell'auto oggetti di valore, anche qua i ciava. Sì, mamma mia. Mi ricordi i tedeschi che dicevano solo che da altri in Italia i ciava in te macchine. Ma parte sull'erba? Sì, sull'erba. E anche a terra sull'erba? Ah sì. Spondar? No. Sono qui. Nascosto là. Ma pensati, e da qua parte, quello è il calzetto per vedere il vento, esatto, dove tira e quando tira. Alle forte, specialmente con gli eventi, non so, il 1° aprile, tutti chi hanno, vedere i 3 aerei che parte. Quello di Francesco Baracca, quello del Barone Rosso e un altro, proprio aerei d'epoca, e poi uno fa a striscia verde, l'altro fa a striscia bianca e uno fa a striscia rossa. L'ultima volta che veniva dall'alluvione, andati sotto acqua. Qua è andato sotto acqua? Sì, l'acqua che veniva. Ah beh sì, perché il fiume attacca. Io gli alberi, Sì. Infatti mi domando sempre, in caso di alluvione, dove che posso andare? Di solito devo sempre fuori verso il Ponte di Piave, ora che zone. Questa è una roba eccezionale che non è mai successo che fosse arrivata fin qua l'acqua. Guarda, è una centrale. Da qua ti ha fatto un uso sotto l'acqua qua, va sotto 80 metri, sotto terra e dopo torna su. E perché va giù e torna su? Va su 80 metri perché per avere la velocità per fare energia elettrica. Ah, ok, hai una centrale idroelettrica. Sì, idroelettrica. Questa qua cos'è questa roba bianca qua che vuole? Un cocal? Un cocal. E vado in moda sto anno, è pieno di cocai da partita. La mattina qua è stupendo. Ah sì. La mattina qua, che là è a Tomboe. Come a Tomboe? Cos'è a Tomboe? Si chiama Tomboe che è il monte là. Ah ok. Che a collina là si chiama Tomboe. Ed è anche col fosco e dopo da su nel castello di Susegana. Il castello di Susegana mi manca. È bello, visitabile? No, io ora che ne è il castello di Susegana. No, questo sarebbe il castello di San Salvatore. Quel ti è fatto a Tomboe, a te cuore tutto sopra, che nell'altro castello. Ora quello è bello perché stai fanno che cosa. Fa i combattimenti con i vestiti medioevali. Una rievocazione storica. Rievocazione storica. Guardati. Eccolo.